Siamo arrivati al dunque, adesso vediamo un po' se il nostro cervello elettronico è pronto e naturalmente come al solito cominceremo dalla coda, mi consegnano in questo momento anche già la classifica per poter controllare quello che succederà qui sul nostro tabellone. Allora partiamo dalla sedicesima canzone, al sedicesimo posto Viale d'autunno con Carla Boni, 70 punti, quindicesimo posto Cosa hai messo nel caffè Riccardo del Turco, 88 voti. Al quattordicesimo posto, stasera no no no, Remo Germani, 118 punti. Al tredicesimo posto, bisogna saper perdere con Shell, 129 punti. Al dodicesimo posto, Taxi, Anna Identici, 130 punti. All'undicesimo posto, Vecchio Scarpone, Gino Latilla, 140 punti. Al decimo posto, E Mezzanotte con Joe Sentieri, 141 voti. Al nono posto, il Red Inghilterra, Nino Ferrer, 145 punti. Signori, vedete voi che avete votato così, eh? Eccovi ora le canzoni che entreranno in finale. All'ottavo posto, Casa Bianca con Marisa Sannia, 154 voti. Settimo posto, Io, Tu e le Rose, Orietta Berti, 155 voti. Sesto posto, Canzone per te, Sergio Indrigo, 165 voti. Al quinto posto abbiamo Giovane Giovane con Cocchi Mazzetti, 170 voti. Al quarto posto, Romantica, Toni Dallara, 194 voti. Al terzo posto, Io mi fermo qui, Donatello, 197 voti. Al secondo posto, Iva Zanicchi, 218 voti. Al primo posto, abbiamo una lacrima sul viso, con un po' di sole, 263 punti. Bene, signori, rivediamo le prime otto canzoni da Silvica, che sono quelle che entreranno in gara la prossima settimana. Signori cantanti, siete stati tutti molto bravi, ma, logicamente, non tutte possono entrare in finale. Tutte le vostre canzoni erano canzoni vincenti. E comunque penso che il solo fatto di aver partecipato a questa manifestazione vi deve aver riportato indietro negli anni, vi ha fatto ringiovanire. Ma sicuramente le vostre canzoni, con questo rilancio, verranno di nuovo cantate dappertutto, anche per il fatto che c'è questo famoso album che è in vendita in tutti i negozi di dischi, nel quale sono state incise tutte le canzoni che abbiamo presentato questa sera e la scorsa settimana. Non ho il disco in questo momento per farvelo vedere, comunque, ragazzi, soprattutto voi, ma anche gli anziani, avranno piacere di risentire queste belle canzoni. Comunque, se le volete risentire veramente come si deve, dal vivo, con la nostra orchestra diretta da Gianfranco Intra, vieni Gianfranco, non mancate l'appuntamento, ricordatevi, gran finale per il trofeo di Canale 5. Signori, facciamo un grande applauso per tutti i cantanti che sono stati tutti bravissimi. Arrivederci per il gran finale di C'era una volta il festival. Quanti, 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 quanti. Dimmi quando, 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 l'anno, il giorno e l'ora in cui, forse tu mi bacerai. Se vuoi dirmi dissi Devi dirla perché Non ha senso per me La mia vita senza te Dimmi quando tu verrai Dimmi quando, quando, quando E baciando mi dirai Non ci lasceremo mai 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 Grazie a tutti.